Leggerò qualcosa di mio e un grazie particolare a Fausto che si presta ad accompagnarmi. Del resto anch'io ho una vita che mi presto nella speranza che prima o poi qualcuno mi restituisca. Nel mio paese, soprattutto, dove tutto viene rubato, ma a volte anche grazie all'arte restituito. Nel mio paese, chi alla R. Moshe fa politica in rappresentanza di chi ha la vita dura. Il mio paese sembra di vivere in un circo. Bestie e pagliacci non mancano, mancano i clown. Nel mio paese spariamo meno botti, sì, ma spariamo anche meno cazzate. Nel mio paese, anche se ci siamo dentro fino al collo, ricordiamoci che è pur sempre un fertilizzante. Nel mio paese la carta igienica non guarda in faccia a nessuno. Nel mio paese si può andare sopra, a destra, a sinistra, restando sempre sotto. Il mio paese oggi è una giornata cicatrizzante come la buona lettura. Il mio paese si ride quando non si ha un cazzo da dire. Che spreco di silenzi. Il mio paese, chi non ha coraggio, non abbia paura. Il mio paese, siamo servi di quello che non serve. Il mio paese, il passato è prossimo. Nel mio paese, se sei una testa di cazzo, troverai sempre almeno un paio di coglioni che ti seguono. Nel mio paese, il dito medio si sente solo. Nel mio paese, tra riconoscere la puzza e concentrarsi sul profumo, il gesto poetico è incuriosirsi dell'odore. Nel mio paese, si stava meglio quando si stava in piedi. Nel mio paese, gli uomini dovrebbero smetterla di inseguire i sogni, ma cominciare a seguire le tracce delle loro coscienze. Il mio paese, quando non sai a quale Dio credere, giocatela a testa o croce. Il mio paese, chi non muore si rivela. Nel mio paese, quando lo sforzo di sembrare intelligenti è pari allo sforzo di non sembrarlo, lo sforzo per l'evacuazione lascia un vuoto incolmabile. Nel mio paese, quando sono ubriaco, sono contento di essere italiano, perché il mattino mi sveglio e non me lo ricordo. Nel mio paese, tra rompermi il cazzo e succhiarmi il cazzo, il confine è la mia disponibilità. Nel mio paese, nessuna regola, quando la regola è una sola, non somigliare a nessuno per riconoscersi all'istante. Nel mio paese non è bello ciò che è bello, figuriamoci ciò che è brutto. Nel mio paese la lingua italiana non è in crisi, è solo piena di peli. Nel mio paese, quando ti chiamano tesoro, ti stanno già seppellendo, disegnando la mappa per ritrovarti. Nel mio paese l'odore che si sente non viene dall'Adriatico, dal Tirreno, dallo Ionio, dal Mediterraneo, dal mare di Sardegna, no. È un altro il mare che ci sommergerà. Nel mio paese la speranza è l'ultima a morire, perché è la prima a nascondersi. Nel mio paese sarebbe bello essere smentiti ogni tanto, ma troppo spesso succede quello che esattamente ti aspettavi. Nel mio paese certa vita è convenzione da incapace. Nel mio paese, quando il gioco si fa duro, l'intellettuale gioca a fare il duro. Nel mio paese siamo stati tutti bambini, ma alcuni sono riusciti a smettere. Nel mio paese la finestra e il marciapiede sono le biblioteche migliori per consultare la vita. Nel mio paese è strano che i leccaculo non sappiano riconoscere uno stronzo. Nel mio paese amo la vita perché non conosco altro di meglio. Nel mio paese bisogna camminare la strada prima di riconoscerla e di farsi riconoscere. Nel mio paese ci sono libri e canzoni in cui mi perdo, mio malgrado. E ci sono libri e canzoni che mi perdo volentieri. Il mio paese, sai quando hai voglia di ridere? Ecco, quello è il momento di farlo, senza farti domande. E se ti prendono per pazzo, hai scoperto il motivo. Nel mio paese, pieno di meraviglie, che natura e storia ci hanno regalato, fa grande tristezza non meravigliarsi più di niente. Al mio paese, io chiedo una sola cosa, una: restituiscimi gli occhi, che devo piangere e voglio vedere
perché e voglio vedere.